Ascolta Moken, il soliloquio triste. Lui guardava noi, poi la valle più lontano, e poi la terra, un sogno che persiste. Sul ciglio di una sorta di altopiano, l'occhio si apriva all'immensa vallata, arida, del fiume ormai solo un pantano. Ci voltammo, dal fondo della strada un giovane veniva sui 30 anni, un po' di barba, la chioma scompigliata, sorrideva come estraneo agli affanni di quella terra, abituata alla routine. Un po' sciatto e con squarciti panni. Centinaia di foto a cartoline puntate a un nastro che pendeva al petto, ritraevano scheletriche bambine. Si avvicinò. Scusate, disse, mi permetto, prendetene qualcuna per ricordo. Scegliete pure, non ho fretta, aspetto. Poi ci sorrise. Benvenuti a bordo. Ed il ciglio ebbe un battito d'intesa. Sono pieno di rabbia, ma non mordo. Staccò una foto che portava appesa. Prendete questa, è tutta una famiglia uccisa insieme, torturata e accesa. Ah, ecco, in questa c'è pure l'altra figlia. Questo è un bambino, diciamo, denutrito. La pancia si gonfia, il bacino si assottiglia, aveva il femore più esile di un dito. Qui due bambini saltati su una mina. Questo aspetta il suo pasto proibito, vedete come stende la manina. Kevin, gli disse Saro. Hanno compreso. Ma lui, questa l'ho fatta una mattina, vidi la morte e lì mi sono arreso. Staccò la foto con mano tremolante, come se il braccio non reggesse il peso. Dante la prese, io guardai, esitante, raffigurava un corpicino nero e un avvoltoio lì, poco distante. La piccola si trascinava sul sentiero, un pugno d'ossa con la faccia a terra, l'avvoltoio più in là. Col becco fiero, lo sguardo di chi ha già vinto la sua guerra, già sa. Lei striscerà l'ultimo metro e lui sarà la morte che l'afferra, nemmeno il tempo di guardarsi indietro. Io ero lì, esclamò lui, ero presente, ho visto la tragedia, il fronte e il retro, feci la foto e per il resto niente. Una totale resa a quel destino, una chiara incoscienza da impotente. Tutto ciò che vedete rosso non è vino, e tutto ciò che è nero è anima e carne, io lo so bene. Vi dormii vicino. Prendete questa, saprete cosa farne. Kevin, ripeté Saro, hanno capito. Cos'altro si può fare più che parlarne? Ma il mondo ha visto e non ha reagito. L'Africa è un cosmo sempre più lontano. Tu hai fatto e detto. E a cosa ti è servito il più importante premio americano? Di coloro che hanno apprezzato la tua foto, in quanti sanno che sei morto invano sperando di parlare a un mondo vuoto? Lui raccolse le foto e le riappese. Poi ci parlò al passato remoto. Io fui, vidi e raccolsi orgogli e offese di ciò che feci. Adesso non mi vanto, né mi vergogno del mio cuore che si arrese. Kevin Carter, piacere mio, scusate tanto.